che è? che è? guarda io ho casa dove vai Ricci a casa? qua qua è? guarda che bella lì guarda guarda che è bella lì guarda che è? guarda che è bella lì guarda guarda che è bella lì guarda guarda che bella guardanda guarda la cattura la stessa è she 우리가